5, 4, 3, 2, vai, 3 meno meno, per a sinistra 2, chiude e scende, in, inversione destra, in, inversione destra, scivola, in, via, sinistra 5, vai, via, destra 5, in sinistra 5, ritarda la casa, destra 3 meno meno, chiude, 3 meno meno, chiude lo scambio, subito, sinistra 2, apre vai, 2, apre vai, in destra 5, vai, 30, via, ritarda destra, 2, gira sale, un pochino prima la staccata, e via subito, apre vai col 2, in, via, scorri, sinistra 4, meno meno, sto so vai, bravo, per ritarda sinistra, 3 meno meno, chiude, 3 meno meno, chiude, per ritarda bene, in tutta la stagionata, sinistra 2, chiude, 3, ok, destra 4, meno meno, in apertura, via, subito destra 3 meno meno, tieni, in destra 3 meno meno, tieni, chiude l'uscita, 80 sconnessi, via subito, via, sinistra 3 meno meno, subito, a destra 3 meno meno, che chiude, per, destra 4 meno meno, via subito, e vai, per ritarda destra 2, gira sale, dentro subito, dentro subito l'accelerazione, scorri via, scorri ora, via, 30, si ritarda, sacrifica sinistra, 2, gira lunga, tieni là, eh, tieni là, 30, destra 4, meno meno, sacrifica, subito, ritarda molto, sinistra 2, gira sale, come prima, eh, 30, ritarda, destra 2, gira sale, via, ritarda 2, gira sale, per, occhio punto fondamentale, sacrifica sinistra 3, meno meno, tieni, stai largo, bravo, stop, diventa 2, gira sale, chiude no, eh, chiude no, in, destra 2, lunga gira, tieni, via, 30, ok, destra 3, meno meno, tieni, sacrifica, via, subito, sinistra 3, meno, taglia sporca, eh, per, sacrifica a destra 3, meno meno, tieni, scende, stacca bene, in destra 3, meno meno, sinistra 2, tieni no, in inversione destra, eh, inversione destra, in, sinistra 2, chiude, via, bravo, in destra 2, apri occhio al no, eh, scorri in destra 3, vai, 30, sinistra, via, sinistra 3, meno, stai destro, sinistra 2, gira scende, non andare fuori, eh, bello chiuso, in, apri vai, eh, 30, ok, via, scorri, via, bravissimo, via, ritarda molto, inversione sinistra, in, destra 2, lunga, gira, apri vai, 30, via, cartello ritarda, destra 2, chiude, in, sinistra 2, apri vai, suddosso, ritarda molto, destra 3, meno meno, lunga, lunga da tenere all'uscita, eh, in, sinistra 3, meno meno, 3, meno meno, vai, occhio all'esterno, eh, per sinistra 2, chiude, tieni, eh, chiude, tieni dentro, subito a destra 3, via, in destra 3, meno meno, tieni, sacrifica, subito a destra 3, meno meno, 30, via, scorrere, 30 in destra, taglia tutto, eh, sinistra 3, meno meno, lunga, lunga, dentro, eh, tieni, apri vai, eh, in sinistra 2, chiude, taglia, 2, chiude, taglia, in, ritarda a destra 2, chiude, tieni, eh, chiude, tieni, in, sinistra 3, meno meno, lunga, ok, via, in, sinistra 3, meno meno, tieni, sacrifica tanto, eh, in, attenzione destra 3, meno meno, tieni, stringe, eh, 50, via, Spiazza, ritarda, sinistra, 2, chiude, tieni Entro, eh, ok Per ritarda, destra, 2, chiude, gira, scende Dentro sul pulito, eh, in Sinistra, 3, meno, meno, bravo Si è chiuso, sinistra, 2, gira, scende In destra, 3, meno, meno In sinistra, 3, meno, meno Ritarda, destra, 2, chiude, scende Chiude, scende, in sinistra, 3, meno, meno Via, ritarda, destra, 2 Chiude, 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 chiude Per sacrifica, eh Sinistra, 2, lunga, no, lunga, no, c'è la balla, eh Tiena bene, eh, poi apri vai 30, e si scorre via, via, 30, sinistra, 3, meno Ritarda molto, destra, 2, chiude Non forzare, 2, chiude 80, destra, 4, meno, meno Via, in sinistra, 3, meno, meno, bravo In destra, 3, meno, meno, chiude, tieni lo scambio Sinistra, 3, meno, meno, destra, 3, meno, meno Sacrifica, subito, sinistra, 2, chiude Staccatona, 2, chiude, poi via, eh 30, via, subito, pianta, ritarda Destra, 3, meno, meno, chiude Lunga, lunga, lui decide, poi apri vai, eh, via Subito, sinistra, 2, chiude, 2, chiude Si scorre, eh, in destra, 3, apri, scorri Sinistra, 3, in destra, 3, va deciso, 30 Stradina, ritarda, destra, 3, meno, meno Lunga, lunga, da tenere tutta fino a un fondo, eh Tiena tutta, per sinistra, 2 Subito, ritarda, destra, 2, chiude, 2, chiude In, chiudila, eh In destra, 2, lunga, tieni, via Lunga, tieni bene, in sinistra, 3, meno, si scorre In destra, 3, meno, meno Per ritarda, destra, 2, chiude, 2 Chiude la staccata, in Destra, 3, meno, meno, subito, ritarda, sinistra, 2 Gira e chiude, gira e chiude, eh Per sinistra, 3, meno Ok, ora, ok, 3, meno In destra, 3, meno, in destra, 4, meno, meno, sinistra, 4, meno, meno Stringe, via Stop